Me lo da un ciac con le mani Un ciacchi con le mani Un ciacchi con le mani Un ciacchi con le mani Se io le dico sushi, cosa mi risponde? Arancina Susha Suki Fuit Sushi più fuit L'approccio è un pochettino piccante Che piace? Sì Sushi Sì Più buona arancina o sushi? Sushi No, io ma cosa ci ho chiesto? Sushi Mangiatevi l'arancina, sentitemi a me Ebbene, provare altri gusti A me piace l'arancina, è vero Questo qua è sushi Facciamo chi è sushi? Cacchi con le mani Lei cosa sceglie? Sushi Arancina Lo stesso per me Ho sempre riso Arancina e arancina Sushi o sushi Siete quattro fagni Avete a mangiare arancina Buona Cacchi con le mani Sushi o arancina? Sushi Lei ama il sushi più che l'arancina Come mai? Arancina facile da Le faccio assaggiare il sushi Ma faremo ore Noi usiamo Le bacchette Perché sono più che mai non ne ho stia Nigiri o sashimi? Facciamo nigiri Prende il nigiri No, il nigiri deve prendere Il nigiri No, no Lo mangerebbe No Mi ha detto che preferisce il nigiri E qual è? Lo preferisce e non sa qual è Se la sua ragazza le dice O mi porti a sushi oppure niente Lei che fa? Mi piace come chiedere cichino Le ho dato le bacchette Prende il nigiri No Il nigiri Chissue? No Chissue? Lei è un appassionato di sushi Quindi sa Che si può accoppiare Al wasabi Che è piccante Ora lo può mangiare Buon appetito Tacchi tacchi rumba Taggala Perché? Perché? Dove va? Wasabi Non tutto Un pochino Vabbè la moneta Se l'hai contenuto così Che è successo? E' bruciato un po' la bocca A polso E' buono? Bisogna trovare C'è chi con le mani Non era mica l'ancina L'ancina è facile Buone però Buone Buone Buonissimo E' uscito il fumo dal naso Scivurincù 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 C'è quello con l'avocado E' a mucco Com'è l'avocado? Se è un avocado buono Mi sa fare riuscire in galera E' come la simianza Chi ha segno mangi E chi ha segno fuori C'è chi con le mani Ci sono yuramaki E' un chiamello in cinese Per toglierci questo gusto Dalla bocca Le offro un amaro Il soya master Giapponese No il coso giapponese Non può chiudere il soya Ma che cos'è? Lei ha bevuto un bicchierino di soia Ma questo è sconcitto Ma che non lo facciamo più stifo Sempre piscio Così in pietra fa schifo Mi sa che ne ho bevuto un bicchierino di vino E avevamo saputo in mucca Me lo dice Il sushi è buono in giapponese E' insegnato a chi non conosce il sushi Di non dire Io lo conosco E mangio il wasabi In grandi quantità I garancini E ne faccio tanto E chi è beca il bonato E ti non c'è la malattia Ciacchi Grazie Prego E la mia casa E piazza grande